5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, destra 5, in sinistra 5, per ritarda sinistra 3, corta 50, destra 4, più, 100, a fine muro, sinistra 4, più, a fine muro, sinistra 4, più, per tornante destro, 50, sinistra, 50, sinistra 5, 50, sinistra 5, fidati, per destra 5, lunga, 50, a re, destra 4, più, fidati, 100, al muro, ritarda, tornante sinistro, lascia, 50, sinistra 5, tieni, per attenzione, ritarda al bivio, destra 3, attenzione, al bivio ritarda, destra 3, 50, destra 2, più, tieni, in sinistra 3, lunga, il vuoto, chiude, in destra, 80, attenzione, destra 3, tieni, per sinistra 4, in destra, 100, destra 3, sinistra 3, più, sinistra 3, più, 30, a fine rail, destra 5, per al muro, destra 3, per sinistra 3, meno, in destra 4, meno, in destra, per al cartello ritarda, sinistra 3, continua 3, meno, continua 3, meno, 50, destri, a re, in sacritica, destra 3, per sinistra 2, corta, 3, per sinistra 2, corta, per al rail, destra 3, più, tieni, per alle prezze da sinistra 3, meno, 100, a fine galleria, attenzione, sinistra 3, meno, chiude poco, 3, meno, chiude poco, per sinistra 5, meno, per destra 3, meno, in sinistra 5, a fine paletti, diventa 3, a fine paletti, diventa 3, per destra 4, 50, destra 5, meno, 50, sinistra 4, meno, rotta, 80, destra 4, 30, a rail, sinistra 3, meno, per destra 5, per destra 5, 50, al cartello, destra 4, meno, 80, ai paletti, sacrifica, sinistra 4, tieni, per tornante destro, sinistra 4, tieni, per tornante destro, 80, sinistri, a rovescio, sacrifica, a destra 4, meno, per sinistra 3, veloce, 50, vai bene, tornante sinistro, 50, destra 3, più, 30, sinistra 3, meno, 50, a rail, sacrifica, destra 4, in sinistra 2, sinistra 2, per destra 4, meno, 50, destra 5, 50, attenzione, destra 3, veloce, per sinistra 5, fidati, per sinistra, in a rail, destra 4, più, 100, attenzione, a rosso, sinistra 3, più, per destra 5, tieni, in sacrifica, sinistra 4, meno, in a rail, destra 3, destra 3, 100, a fine rail, sinistra 4, 50, sinistra, fidati, 50, destra 4, fidati, 100, destra 4, lunga, apre, per sinistra 4, meno, sinistra 4, meno, 50, ritardo, a destra 3, per sinistra 3, tieni, strettoia, 100, destri, sinistra 4, più, per sinistra 3, 50, a fine rail, sinistra 4, meno, 30, destra 4, meno, lascia, 100, al muro, destra 5, fidati, 50, a rosso, sinistra 3, 50, destra 3, subito, sinistra 4, più, vai, subito, sinistra 4, più, vai, 50, destra, 50, destra, 50, e a rosso, destra 4, più, sconnessa, 50, ritarda, destra 4, continua, 5, in sinistra 4, sinistra 4, sinistra 4, in destra 4, sconnessa, allo specchio, sinistra 3, meno, 100, a rovescio, destra 3, meno, per a rail, sinistra 3, 50, tieni giù, tieni giù, 50, sinistra 2, questa legge, perché? Grazie a tutti.